Allora, Luigi Tenco in questa canzone, a differenza delle altre che magari possono sembrare malinconiche, questa canzone è ironica. Quindi è tutto un altro Luigi Tenco che non conosciamo tutti. Questa canzone sembra che inizi lenta, però ha un testo ironico. E quindi poi pian piano si apre. Se iniziate ad ascoltare dall'inizio alla fine tutte le parole, vi trovate un'ironia finale. Se invece perdete qualcosa, magari non ce la trovate. La ballata della moda. Era l'autunno e il cameriere Antonio, servendo a un tavolo di grandi industriali, sentì decidere che per l'estate prossima sarebbe andata di moda l'acqua blu. Loro dicevano che bastava fare una campagna di pubblicità, mettere in ogni bar un po' di bottigliette ed il successo non poteva mancare. Antonio però rideva, diceva me ne infischio della moda, io bevo solo quello che mi va. Venne l'inverno e Antonio vide al cinema cortometraggi con bottiglie d'acqua blu, fotografie sui muri e sui giornali di belle donne che invitavano a provarla. In primavera già qualcuno la beveva, eppure lui un giorno a casa di un amico dovette berla perché quello imbarazzato gli disse scusa, ma non mi è rimasto altro. Antonio però rideva. Diceva me ne infischio della moda, ma bevo questa bibita perché questa c'è. Venne l'estate ed in villeggiatura Antonio aveva sete, non sapeva cosa bere. In ogni bar dove chiedeva un dissetante, manco a farlo apposta gli servivano acqua blu. Le prime volte lui si era opposto, ma poi pensò, ma chi me lo fa fare? E da quel giorno a poco si abituò. E dopo un mese non beveva altro. Antonio però rideva. Diceva me ne infischio della moda, ma bevo questa bibita perché mi va. Ora è l'autunno e Antonio all'ospedale, intossicato perché beveva troppo. E per servire a quel tavolo importante si è fatto sostituire dall'amico Pasquale. Stan decidendo per la prossima moda un pantalone a strisce gialle e nere. Basterà fare una gran pubblicità, farlo indossare a qualche grande attore. Pasquale però sorrise. Diceva me ne infischio della moda, io metto solo quello che mi va. Ma io vedo già Pasquale. Chissà come starà male con i pantaloni a strisce gialle e nere.